Questo è il populismo di Renzi per quanto riguarda la politica economica, che lo isola in Europa e in politica estera. Adesso fa l'africano, va in giro per l'Africa, salvo che sta crollando casa sua, sta crollando l'Europa. Ha sbagliato tutto, continua a sbagliare e più l'Europa lo bastona e più lui risponde con logiche e argomentazioni inaccettabili. Povera Italia, prima se ne va Renzi, meglio è.